Allora, intanto noi stavamo anche chiacchierando, chiacchierando perché ci sono cose molto interessanti che emergono. Io tra l'altro in mano ho prelevato dalla Presidente le ricette della tradizione contadina, perché giustamente lei diceva che voi donne avete fatto tanto, siete un po' un perno, no? Cosa raccontava? Sì, ecco, nel Quindi non senso solo... che le donne, pur avendo più all'interno della famiglia più cose da fare, lavorare il terreno e quant'altro, abbiamo scoperto, cioè più che scoperto, abbiamo trovato anche per esempio nella provincia di Rovigo, che ancora durante la Prima Guerra Mondiale la provincia ha donato delle pergamene a delle agricoltrici che erano in attività. Siccome i mariti erano in guerra, quindi hanno mandato avanti l'attività agricola e quindi sono state anche premiate, perché altrimenti, se non si mettevano a fare questo tipo di attività, si rischiava che il terreno rimanesse incolto. Quindi sono state premiate. Io ho trovato questo manifesto, ecco, di ringraziamento anche da parte dei sindaci del territorio, e quindi hanno fatto più attività, ecco. Quindi raccogliendo un po' le loro esperienze, che erano tantissime, e anche le loro ricette, per rendere anche di dire quali esperienze hanno fatto anche in cucina. E quindi abbiamo fatto questo libretto in occasione della costituzione dell'Associazione Donne in Campo a Padova, ed è stato anche molto apprezzato, e lì abbiamo inserito anche la donna, anche le conquiste. Per esempio mi fa piacere sempre dire le conquiste, per esempio la maternità delle donne agricoltrici, che è stata una legge dell'87, quando invece altri invece avevano. Questa è stata una conquista di grande, partendo dal nazionale, ovvio, ma si sono messe in prima fila proprio per dire: ma perché la maternità alle agricoltrici non possono averla anche perché non può essere riconosciuta sostanzialmente. Come per esempio la reversibilità, che anche lì abbiamo... Dopo parleremo della questione pensioni. Ecco, che no, ma nel senso di una legge che non c'era per la reversibilità delle agricoltrici, quindi hanno lavorato cioè anche in questo campo di conquiste hanno lavorato tantissimo, oltre a dedicare alla famiglia, ai figli, ai nonni, perché quindi dobbiamo dire che le donne sono sempre state, io dico, mi è sempre piaciuto dire il perno della famiglia. Mia mamma mi diceva che una donna pianta la famiglia oppure la spianta. Ecco, mi piace ricordare una bella responsabilità. Ecco, quindi le donne hanno una responsabilità importante. Io vorrei sentire anche voi, perché dopo torniamo anche con gli appuntamenti, tutto quanto, so che ce ne sono tantissimi dell'ANP. Signora, partiamo un po' da lei. Si presenti e racconti un attimo la sua storia, che sono storie sempre avvincenti, per capire, e dopo lei ci dirà che cosa vede come cambiamento tra quello che era quando lei era giovane e adesso, che è un po' meno giovane. Allora, quando io ero giovane, buongiorno a tutti intanto. Il suo nome? Manera Antonietta. Lei adesso cosa fa? Pensionata? Pensionata. Io quando ero giovane mi sono sposata a 21 anni, puoi immaginare. Ho abbracciato una famiglia grossa e campagna, e quando sono arrivata con mio marito non c'erano tutte queste macchine che lavoravano la terra. Ha cominciato lui che si aveva comprato Landini 25, per dire, poi rastrellone, voltafieno, con dare dei tempi. Quindi era tutto manuale per lo più? Tutto manuale, guarda. Era una cosa che eravamo sempre sotto pressione, giorno e notte, anche di notte, perché noi avevamo l'allevamento di bestie da latte, e puoi immaginare anche quando partorivano cosa succedeva. Di giorno e di notte bisognava andarci dietro, perché sennò non si può lasciare là, perché poi va a Remengo,
questa cosa. Lei veniva da una famiglia sempre in agricoltura? Io venivo da una famiglia, sì, da contadini, però non avevano tanta terra e normalmente io sono andata a lavorare prima del matrimonio. Non ero proprio abituata a essere sacrificata così. Quindi ha avuto un per cambiamento. dire, un sacrificio grande, però insomma dai, ci siamo riusciti dopo a farci la nostra famiglia lavorando, abbiamo comprato poi dei trattori e ci siamo un po' rinomati un po' di più di quello che io quando sono entrata negli anni 60. Comunque è stata dura, comunque insomma Ce l'avete fatta? ce l'abbiamo fatta, Questo è importante. però non c'era lavoro come adesso che bisogna produrre tutto di qualità. Beh, avevamo sì il latte di qualità perché mio marito aveva la stalla selezionata e allora aveva proprio tutto a puntino il latte, bisognava essere una cosa giusta, insomma. Anche Adesso lei ha dei figli? io abbiamo avuto 3 figlie. Comunque loro non hanno preso il nostro lavoro perché anzi eravamo in affitto, poi alla fine hanno costruito tutti i capannoni da fianco a noi. Ah, quindi non avete più l'attività adesso? E l'altra terra che non era adibita a capannoni l'ha comprata a quelli che hanno i soldi. Potevamo comprarla anche a noi, però quando entra la mafia, si può dire anche così, perché eravamo in pensione e dunque non avevamo il privilegio di lavorare la terra perché poi non c'era più nessuno come coltivatrice diretti, capito? Assolutamente. Lei che cosa riscontra tra adesso, magari confrontandosi anche all'interno dell'associazione con nuove generazioni, con donne che si dedicano all'agricoltura, e quello che è stato invece la Io sua dico che sono tanto brave, perché adesso lavorare come adesso è più impegno, anche una volta, però c'era meno burocrazia. Sì, era più impegnativo fisicamente, ma meno difficile. Adesso c'è più burocrazia. Una volta si lavorava, si prendeva qualcosa in più, perché tante volte dico, anche io e mio marito, dico sempre, ma noi abbiamo lavorato, abbiamo mandato avanti la nostra famiglia, abbiamo lavorato 3 figlie, di cui insomma che sono state contenti anche di noi e sono molto orgogliose loro di noi, avendo fatto i contadini a quei tempi, sì. Comunque ne abbiamo passate tante con queste mani e lavorato tanto. Grazie signora, adesso chiedo anche a voi. Presidente, chiedo un suo intervento e dopo anche... Alla luce di quanto ha raccontato la signora, poi anche l'ultimo aspetto mi ha fatto comprendere che non tutto è facile, semplice, scontato. Cioè, ci sono anche delle logiche di mercato, chiamiamolo così mercato, che fanno sì che tu debba cambiare poi la tua strada. È mai possibile? Allora, sul discorso che si diceva che diceva prima l'Antonietta, che una volta si lavorava più da mani, di forza, più che come si può dire? Rispetto burocratico, formale. Sicuramente ora, adesso, come dicevo prima, le donne devono fare avere più professionalità, devono fare più attività di qualità, ecco, più prodotti di qualità, e quindi oggi si trovano a dover mettere nel mercato un prodotto che deve valere. Faccio l'esempio anche dei mercati agricoli, io li chiamo dalla terra alla tavola, i prodotti che si fanno, i mercati agricoli, ecco, che si svolgono nei mercati. Io ho avuto da subito, ho apprezzato questa attività, perché è importante intanto, prima di tutto, per il prodotto, che c'è anche questo dialogo tra il consumatore e il produttore, e quindi spiegare quanto è importante
Cosa che una volta non occorreva farlo perché lo si sapeva, adesso invece lo scontato devi farlo. Per esempio, perché qualcuno dice io al supermercato lo trovo anche il prodotto a minor prezzo, allora è difficile per l'agricoltore spiegare dietro a questo prodotto quanta attività è stata fatta, ma professionale, insomma, e quindi è una cosa bellissima, io la chiamo una conquista importante, è che mettere nei mercati questi prodotti genuini, e quindi anche l'agricoltore stesso si sente anche gratificato per un lavoro che fa. Spesso magari, ecco, bisognerà su questo, io sto vedendo che bisognerebbe fare anche una certa come si può dire, pubblicità, di far capire quanto importante è mangiare, informazione. Far cultura, ecco. Perché mangiare sano vuol dire anche avere meno bisogno di medicine, perché spesso mangiare la verdura genuina, ecco, su questo io penso che sia importante. Ecco. Presidente, sarà uno dei temi. Esatto, perché ci sono alcune parole che sono molto importanti nel racconto della signora, adesso sentiremo anche in altri racconti dove emerge un vissuto ma anche degli aspetti salienti da sottolineare, no? Oltre a questo di fare informazione, perché la strada intrapresa dalla signora era un po' scontata, ma forse anche a conoscenza di molti. Chi vive in agricoltura quel percorso faceva. Adesso nulla è più scontato, tanto è vero che poi magari le sue figlie hanno fatto un'altra strada, ecco, e questo è già un segnale, no? Dobbiamo però fare i conti, perché la signora parlava storicamente degli anni 60, sì. Tutti scappavano dalle campagne e nessuno credeva più all'agricoltura. Non si credeva, ma anche negli anni 70. Adesso dobbiamo invece registrare esattamente il contrario. Allora, l'economia sta pagando veramente molto salato purtroppo il problema della crisi che c'è stata in questi 10 anni, 8-10 anni. L'unico settore che sta cercando di portare avanti una battaglia, che è quella del PIL positivo, è l'agricoltura. Ma anche della salute, perché ha detto un aspetto importantissimo. Allora noi vogliamo innanzitutto dire, è giusto che difendiamo il prodotto agricolo italiano, perché è uno dei prodotti in genere più controllati, dove ci sono delle normative che ci obbligano a fare dei prodotti che sono veramente, diciamo, all'altezza prima di tutto di qualità, ma anche della salubrità. Allora, vogliamo dare però il giusto prezzo. Questa è una cosa diciamo, su cui io non transigo. Poi, per quanto riguarda l'educazione, sta a noi effettivamente crescere, cioè migliorare questo aspetto. Il famoso aspetto del marketing, che io ho detto anche altre volte in più trasmissioni, è strettamente legato all'informazione che noi diamo dei nostri prodotti alle persone che consumano i nostri prodotti, ed è una delle battaglie che faremo in quest'anno come Donne in Campo, cioè il fatto di dire l'alimentazione è strettamente legata alla salute della persona, primo. Secondo, lo spreco alimentare. Stiamo buttando via troppe nel nostro carnet familiare quando andiamo a fare la spesa. Siamo arrivati a 25 euro di spreco al mese per famiglia. È una cosa esagerata. Dobbiamo cercare un po' di capire che anche se le famiglie, i nuclei familiari sono piccoli, perciò c'è il rischio di buttare via tanto, questa sarà un'altra battaglia che faremo come Donne in Campo Padova, vediamo un po' se la allargheremo anche a Donne in Campo Regione, perché abbiamo finalmente da quest'anno la Presidente Donne in Campo Regione, perciò abbiamo allargato un po' anche l'impegno dal punto di vista anche delle altre ma lì proprio attività, come diceva lei, un'attività di marketing, di conoscenza, di comunicazione, una volta che passa un messaggio. Poi come adesso, no, il cibo è diventato di moda, ma perché? Perché i grandi chef, perché i programmi televisivi, perché adesso fare lo chef è diventato qualcosa di grande ambizione, molto bello, ambito ma prima lo chef, il cuoco, cioè l'ultima delle professioni. Adesso inventassero, si cominciassero a fare trasmissioni dedicate a quanto è bello fare l'agricoltore.
a forza di dai tutti quanti, l'agricoltura diventa una cosa stupenda, perché proprio la comunicazione come viene presentata certo. e ha un ruolo importantissimo, per i giovani proprio diventa può diventare un miraggio. Mi chiedevo una cosa, perché la signora ha detto la parola mafia, a me ricollega poi il discorso, lei sta trattando un altro aspetto, il prodotto made in Italy, a me ogni tanto quando dico made in Italy, e anche non solo a me, viene un attimo così, magari Made in Veneto mi suona già meglio. Perché? Perché purtroppo l'abbiamo visto, insomma ci sono programmi d'inchiesta che ce lo propinano in tutte le salse, abbiamo la Terra dei Fuochi, abbiamo la Calabria, abbiamo zone addirittura purtroppo della bellissima Puglia dove l'agricoltura non è più salute, non è più buona, e dove Italia forse è meglio dire no, allora mi viene da pensare alle agromafie. Che sono arrivate anche qua, perché abbiamo gli ultimi dati che ci dicono che stanno ben radicando anche sul territorio, quindi anche in agricoltura ci sono dei pericoli e dei problemi, non di poco conto, perché giustamente si parlava di salute. Sicuramente anche le agromafie hanno la loro importanza nello sviluppo e nella crescita del settore agricolo. Dobbiamo valutare se sono le agromafie per la manodopera sfruttata a basso costo o se sono le agromafie che importano prodotti dall'estero e li spacciano per italiani. Questi sono i punti che a mio avviso dovremmo andare a analizzare dettagliatamente per capire qual è la mafia che a noi, in questo caso nel Veneto, ci può danneggiare la nostra immagine e la nostra crescita economica. E speriamo che riusciamo a dimostrare che noi lavoriamo nella trasparenza e nell'onestà, che sono i principi che sicuramente agli agricoltori gli ha sempre valso la loro riconoscenza. Ma le donne, sì, prego. No, volevo riprendere quello che Antonietta, perché negli anni 60, personalmente io non ero ancora nato, però vengo da famiglie, cioè la mia mamma magari è dell'età dell'Antonietta, e dico che in quegli anni dello sviluppo economico in cui l'agricoltura veniva valorizzata, voglio ricordare che però avevano più soddisfazione di quello che facevano, e ricordo che nella mia famiglia con 4 ettari di terra hanno mandato a scuola 5 figli, chi diplomati, chi laureati. Oggi l'azienda media veneta è di 4,7 ettari, e credo che se non sei specializzato in qualcosa, non riesci ad avere una multifunzionalità, sicuramente i 5 figli, che ormai non ci sono neanche più perché oggi la media famiglia italiana è 1,5 figli, voglio dire, non c'è paragone con quello sviluppo. Però voglio riprendere quello che è oggi, no? Nel senso, l'occupazione in agricoltura a livello nazionale è il 6%, è stimato invece che il terziario copre il 67%. Se vogliono che i robot devono fare agricoltura, ce lo devono solo dimostrare, allora noi ci metteremo dietro un computer e comanderemo a robot di fare agricoltura, ma credo che sia l'unico settore economico in cui questo non si possa fare, perché il robot lo possiamo mettere all'interno di una industria, di una fabbrica che costruisce un qualcosa, però in agricoltura il lavoro è sempre stato fatto con le mani, è stato fatto da uomini e da donne, e quindi bisogna riconoscere chi oggi sostiene e vuole metterci un qualcosa di suo per far crescere un'economia, però riconoscere nella dignità e nel rispetto di quello che fanno anche un reddito. Prima lei, Elena, suscitava l'entusiasmo per l'agricoltura. L'agricoltura avrebbe un entusiasmo grandissimo se solo noi riuscissimo a dare un reddito dignitoso per quello che si fa in agricoltura. Le garantisco che il 6% di occupazione, cioè di interesse per il settore agricolo, passerebbe al 18-20 in un battibaleno. Poi c'è il problema anche delle terre da trovare, perché molti giovani non riescono neanche a trovarle, questo è un altro problema. Andiamo rapidissimo in pubblicità, poi continuiamo.